Fuori gli immigrati, l'Olanda agli olandesi, giù le tasse, su i limiti di velocità, nuove centrali nucleari, soldi agli anziani, polizia per le strade. Subito dopo aver annunciato l'accordo di governo, Geert Wilders declama la sua ricetta. Sono gli stessi slogan, la stessa politica della paura e del risentimento che la destra più o meno estrema sta imponendo in Europa, al voto tra meno di un mese. Fa sorridere che non sia Wilders a fare il primo ministro. Ci ha rinunciato perché quelli disposti ad allearsi con lui, i liberali di destra del premier uscente Rutte, i centristi e il movimento dei contadini e cittadini, lo ritengono troppo estremo, impresentabile. Vuole l'uscita dai Paesi Bassi dall'Europa e cacciare tutti i migranti. Ce l'ha a morte con i musulmani. Però il suo Partito per la Libertà ha stravinto le elezioni del novembre scorso, raddoppiando i voti. E dopo mesi di trattative la coalizione è nata. Ovviamente è lui a tirare le fila e dettare la linea. «Incassando i complimenti di Orban, non vedo l'ora di lavorare con te», gli scrive il premier ungherese. «Un altro che sta in Europa per disfarla e rifarla su base nazionale, etnica. Un continente che blinda le frontiere. Wilders vuole per l'Olanda ciò che ha ottenuto la Danimarca, la deroga dalle politiche comunitarie sull'asilo. Potrebbero volerci anni», ammette Wilders. «Ma il vento tira dalla sua parte». «Mirers vuole per l'Olanda ciò che sta iniziando».